Ellie, allora, ma stai sempre online? Sì mamma, sto cercando degli esercizi per mantenermi in forma sul sito dell'Elite Allora, vabbè, vabbè Let's get ready to rumble Y'all ready for this? Allora, vabbè Y'all ready for this? Noi restiamo a casa e tu resta a casa e allenati con noi Allora, vabbè Allora, vabbè Vabbè